prima intervista di Madeline Hill, appena arrivata a Verona. Ciao Madeline, are you happy to be here in Verona? Sei felice di essere qui a Verona? Yeah, I'm very happy. Everyone's been really nice so far, so I'm really excited to get the season going. Sì, è molto contenta, molto eccitata per l'inizio della stagione, non vede l'ora di cominciare. I ask you, which are your best skills as a football player? Quali sono le tue migliori caratteristiche? Probably my work rate on the pitch. I'm a very hard worker, and I'm quite tall, so I'm quite good in the air, whether it be defending or scoring with my head. So those would probably be two of the big things that I can bring. Sono una calciatrice che lavora molto sul campo, sono molto brava anche nel gioco aereo, sia in fase difensiva che offensiva, mi piace sia segnare che impedire agli altri di fare gol. What do you expect from this season? Cosa ti aspetti dalla prossima stagione? I expect it to be a different challenge for me as a player, but I also expect us to do really well as a team. You know, I've met a few of the girls so far, and I think we should have a really good team. So I'm expecting us to be successful. Spero di avere una stagione di successo con ottimi risultati in campo. Questa è una nuova sfida per lei. Adesso inizierà una nuova stagione con queste nuove ragazze e si aspetta il meglio. Do you know already something about Italian football? Conosci già qualcosa riguardo il calcio italiano? Yes, I do. I've always watched the men's national team, and I was a big fan of them in the last year I was watching them play. I know Italian football is very tactical, and that's usually quite a big battle when you're playing. So I'm excited to learn kind of that style of the game and just develop myself as a player here. Conosce bene il calcio italiano, guarda la nazionale italiana, visto che si gioca molto con la palla al piede, palla a terra, e è un tipo di calcio molto tattico, quindi è molto curiosa di apprendere, ecco, le nuove caratteristiche di questo campionato.